Niente, Fabio che ha visto Toppa locale ha detto bisogna passare di qua. Giri il mondo. Cosa? E ti dai la possibilità di dare ospitalità alla gente che parla, farci le ferie, che parecchia maiale, che ti metto. Ma anche no, vi ho detto non faccio entrare neanche l'Alessia in camper, ti pare che condivido il camper? C'è chi magari è una fonte di sostentamento anche per Sì, per carità, ma dopo dipende dopo mi scelgo chi far entrare in camper, lui fuori, dentro. Saluto bien. Sua GoPro di Fabio. È terribile, no? Abbiamo trovato anche Rocco, no Rocco che te pensi ti, ma è Rocco che sei un tool e qui che guarda i video. Ecco, Guardalo chi c'è, ciao ciao, e anche Diego, ciao bellezze. Ciao mini bellezza, care del signor. Allora no, precisazione da parte di Fabio, il discorso ISK che noi ne eravamo completamente all'oscuro di che cos'è, in realtà è un servizio di noleggio rettificato in giro per l'Europa. Quindi non è che tu, però lei aveva detto di condividere il camper. Probabilmente lo condividi ma il camper loro, non camper tuo. Vabbè, comunque devo spiegare, il camper mio manco pa. Come il caso di multiproprietà. Dicevo no di Marco per fargli una cosa, lui sa tutto. Adesso si deve fare il primario di cardiologia e sei terribile, senti che roba. Quanti vanno a fare le cose, basta che ti entra dentro, va giù, vai in ciclo nel sangue. Sa tutto? Sta di dietro perché... rettifica sulla rettifica allora, questa qua. Se tutta una rettifica, in teoria sto... una rettifica. Porca miseria, possiamo fare il centro rettifiche. Praticamente, esatto. Sto gli scappa, si ti noleggia, ma camper di privati, hai capito? Noleggia un camper, un furgone capitalizzato per viaggiare su tutta Europa. No, Vito, 50 euro, Vito. Solo che postare un camper, come postare la donna, che tu Subito. Ma sia, ma neanche se peso, se più intimo. Ma così i prezzi, Vito. Vabbè dai, comunque non aggiungiamo altro dato che non ne sappiamo niente, esatto. Quindi... Ah, eccoti qua, ti avevo perso, cioè più che altro avevo perso la GoPro 7 di Fabio. Ma niente, intanto che loro ciacano io mi siedo un po' qua, perché se con l'influenza ti vengono tutti i dolori articolari, eccetera, no? Ma guarda dove sono seduto. Davanti a sto camper del tuning, motorizzazione Mercedes, culetto abbastanza tuning, e luce LED sotto, come Fast and Furious. Che fa Fast and Furious col camper, guarda che roba. E là dietro, vedi, dentro il garage che ci sono tutti quei cosi, è per mettere le bombole di NOS, hai capito? Mi verrebbe anche da entrarci, però no, mi pare di leggere dall'etichetta che è di quelli che ci hanno mandato via un po' sgarbatamente. E quindi, niente. Ciao, è moglie. Ah, moglie? Ah, moglie? Una volta c'era moglie, adesso si trasforma in moglie. Aspetta un attimo. Ah, vabbè, ok, ciao. Sì, pressa. Sì, la gente. Fare da mangiare? No, che gente in bottega? No, non sembra come noi altri qua che se grattemo e baiote. Quindi rettifica sulla rettifica, il puntino del mondo è un canale che rettifica. Allora adesso Andrea ci spiega in italiano, la possiga non la voglio mettere i sottotitoli perché me l'ha spiegato in vicentino, adesso a te lo spiega in italiano cos'è sto ISK. Praticamente da quello che ho capito io, ecco un altro fino a domani. ISK praticamente se tu sei a casa e hai il camper fermo per l'inverno perché non lo usi, il cliente viene, si prende il camper e se ne va via quanto volete voi insieme, quanto volete voi. Però questo in forse, senza avanti, sempre forse. Ciao! Ti sentiamo! Mi vedo bene? Sì, benissimo! Uno col print a fossa che altro in a banana, proprio. Io ho problemi di pompa, si che in alto e basso fa un guadino. Porca miseria! Dai. Bene, così bravi. Ciao ragazzi, segui Jurgen che è un grande, da si che ne c'ho. Un grande? Grande? Un grande? Beh, in cinese sei un grande. Grande. Sì, in cinese sei giusto. Oh no. Buongiorno Italia, dillo. Oh, ciao Italia. Ciao Italia. Via, ha fatto tutto Italia. Quasi tutto, ti manca tutte le cose dei bici. Vabbè, dai, hai fatto tutto quello che interessava a noi. No, che scriveva? Più vigile. Perché dicevi sempre che ne mancava la barchetta, l'io piccolo. No, il gommone, no, barchetta, sei diverso. C'era già. Ma in fiera che aveva un prezzo speciale. Questo qua si era comprato un surf. Che usa? Ciao d'altronde. Però vedi che c'è gente che è venuta col camper. Uno. Porca troia, no? Tipo questo, uno. No. L'unico camper a Fiera del Camper. Ah, due camper. Là fuori, questo è il mio parcheggio del coso. Ah. Questo qua, di cui starghe
Beh, manca quello del camper però che tu stavi. Arriva prima quello. Sì, camper da Sky, Cartago, CI, Benimar, più vecchio però sempre camper da Sky. Dopo, siamo qua da Sky. Cos'è sta roba? Carado, ti hai sentito? Carado, c'è una linea. Ah sì, ho appena detto. Guarda Andrea che ha montato la tendina della fiamma, vedi? Quelli dicevano non poteva metterla alta, se non toccava l'ha montata così, vedi? Se no non che stia in Pecorino. a schiena, poro singano, limousine singana, ossia il T4. Yeah. Aspetta che guarda il biglietto. Tenga il biglietto del carnevale, lì Che fuoriesce come fiore all'occhiello. Ah, signor Fabio, cosa dice di questa limousine? Ah, sei lunga ciò? Ah, è lunga? Guarda, sono lunghi i piedi. Ah sì, è vero? Giusto? Anche il piano cucina, piano bar, tutte le sorbette, te vedi? Volendo il galletto basculante. Sì, sto andando a dormire, ora e via. Adesso è seccata un attimo per capire come che funziona per farlo andare avanti e via. La posta calda spina qua. No, beh, ma non. Sono 16 così. Scappiamo. Segui questo. No, stiamo qua. Cava retro. Sì. Ah sì, che è il cambio automatico Andrea. Ma anche sequenziale o solo automatico? No, solo automatico. Solo automatico. Ti ho capito? Limousine da Sky, limousine col cambio automatico. Oh qua. Non si scherza, abbiamo fatto robe VIP in fiera. Marco sposta che trascende i cementi. Pensa a fare ste robe noi col Era camper. telecamera, Adrio? No. Ah, Guardati per. Bip, bip. dai che con mal di schiena non sta batta. Bi. Non vedo mia. Top. Otto. Aspetta che sterzo adesso. La mia non c'è un cazzo di sterzo. Eccola. Twist. Una manovra e via. Ciao. Vuoi passare per forza? Qua McLuis. Chausson. Cartago. Sì. Il sito uscita non ce n'è, vero? Benimar anche il furgonato. Guarda il Wingham furgonato, guarda. Il parcheggio gratuito sto qua? No. No? Paghi. Ah, E di notte chiude. ah. Ti paghi tutto qua. D'altronde è città del Marcos, è città da fiori. Di Vicenza che sto qua. Offri un gatto che taccavano tutti i bottoni. Sì, raga, il suo tempo. Cioè, la luce, la velocità della luce arrivare, insomma. Cioè, capivo veloce, ma anche i suoi tempi. Sta a mettere che pressa. Oh, ecco là, dai. È meglio. Non ne vede nessuno che vedi a specchio comunque. Sì, cioè, limousine si è fatte così, d'altronde. Io so che qualcosa è in fresca qua. Prova a guardare. Guarda le mie porte di casa degli altri. Con tutti i camper che si avvertono, noi la mia nostri. Capito, ma questa qua è personale, su. Che altri? Io comunque qualche d'uno, niente stai qualche Altri d'uno. era Bonometti meritavano una piccola sul cofano. Bonometti. Raga, sudi. Anche l'airbag, Andrea. Chissà se mi ho l'airbag. Però fa fortare, devi subito. Sì. Perché non mangi una? Fai 3? Cazzo, è dalle 8 che gli chiede da mangiare sto qua. Avevo fame. Italia 7 euro il parcheggio e 8 euro la fiera. Vergognoso. Quindi anche te sai che se devi venire in fiera parcheggia fuori e arrivaci in un altro modo. Così a tempo? Porca troia, 7 euro. Sì, a tempo 7 porca euro, troia. per tocco la grana metto 7 euro. No, più che altro 7 euro il parcheggio e 8 a fiera, cioè Guarda capisci che tu? sbara, Dio. Dove? Guarda perché io ho tagliato, ma le levanti a mezz'ora devo lamentarsi. Senti. A destra. Quanti euro andrà? 7 euro. È tutto un... Ti senti? Io posso sentire se è giusto o no. Basta, No, vado. dai. Cioè, se fosse Quanti 2 o bip 3 qua? euro posso capirla, ma porca troia, 7 euro. No, veramente. Capisci perché c'è la macchinetta il porca troia in Veneto? Perché ci sono tutte queste occasioni che te lo tirano fuori proprio il porca troia. Cioè. Proprio l'alcol. Sì. E quindi capisci il perché del nostro linguaggio dopo del cuore un po' che stava colorito, no? Sono messi qua, gli altri sono messi. Vedi che si Cioè, è un tocco di carta e due tocchi in moneta. Fabio che istiga no, anche ma per perché carità. cioè, ti adesso dà qualcosa? Sì, Posso sì. anche capire, ma 7 euro. Ma che tu hai visto se era a tempo o cosa? Fisso? No, adesso è fisso, tutti quanti a pagare 7 euro. Porca. Tutti quanti pure, insomma. Ma mangiare la pizza con 7 euro. Io voglio che La scorsa, ma non per scherzo, pizza e Coca-Cola. 7 euro, 7 quanto avevo avanti qualche rollo.
Basti 128 giga per il discorso di 7 euro. Niente, ok, allora Marco lo molliamo qua perché c'è il problema del blocco del traffico. Andrea è come me 1,2 euro. Qualcuno sa te avanti con il navigatore? Sì, arrivo. Ciao bello! Ciao, ciao. Via con tutto. E quindi adesso... Sì, è vero così a GoPro che dell'iPhone Fabio. Giornata remunerativa ragazzi oggi, va tranquillo, sempre dritto. Anche cinture. Fermo per le cinture, mi c'è anche la multa per inquinamento. Che cingano che inquina. Boh dai, ci siamo. Fabio scusa, non c'è niente, non sta a guardare. Fa finta niente. Sta guardando. Ero preoccupato, bottigliami, no? Ah, boh, non ho telefonino. Facciamo fare il tour ai tuoi a Padova. Guarda che bei posti che abbiamo noi qua in Veneto. Guarda che ridenti località. Qua non sai che io sono torchi. No. Tra l'altro Padova mi pare risulti come una delle città più inquinate d'Italia, più smogatiche. E qua beh sì, siamo proprio in centro perché siamo usciti dalla fiera. Guarda qua tutti i grattacieli, vedi robe da sky. Comunque Andrea. Cioè avevo Valdri, avevo sti grattacieli da sky. E guarda, ah scusa, cosa fa che anche il navigatore, dritto. Vabbè, io devo guardare le sculture postmoderne, ma no dai. Ma no, e sti ponti moderni, guarda ste robe, Qua, 1500? 2005. Ah, 2005 il T4, porca troia. Avere un cambio automatico. Guarda che bei casette, guarda. Sì, vabbè, ma 2005 su un T4 insomma è una cilindrata importante. È più grosso del mio. Sì, Abbiamo casa potenza. Continua a curarti anche la flora multietnica, tra cui queste agavi americane poste così a soffrire in mezzo alla rotonda. Dove è andata quella macchina nera? Dove va quello con la P? Dritto? Destra. E qua a destra. Dove va quello col carretto qua? Sì. Ecco là. Sì, faceva brutto dire la seconda uscita, cioè più bello dire dove che va Tizio, dove che va Caio. Comodo? No, dimmi qua. Ah, è una bella limousine insomma. Ah. Se hai qualche amico a portare, guarda che stai. Bene. Guardate i murales tipici, vedi? Tutte queste scritte che vuol dire tutte, vuol dire niente. È il canale tipico che deve essere la continuazione di quello che abbiamo visto io e Fabio, no? L'altro giorno siamo andati con la Zoe. Guarda, un campo da rugby tipico. Mamma mia, quanta tipicità ti godi te, Perché Puntina del Mondo sei un canale tipico? Bene, qui puoi vedere le vie abitate tipiche con queste nostre colorazioni, queste nostre forme tipiche venete che solitamente puntano sull'arancione e sul verde. Sì, poi trovi sempre la gente stanca della vita che ti attraversa le strisce, ma la cosa che fa arrabbiare a noi veneti e che ci fa nascere molti porca troia non è tanto il fatto che si buttano come i lemming sulle strisce, no? Appena passi, è il fatto che dietro di te dopo non c'è nessun altro, è quello che fa arrabbiare, capito? Perché se uno ti taglia la strada dici vabbè, ma ti taglia la strada, cazzo, l'unica macchina che passa, no, a ste robe. Punti tipici. Scrive tanto qua a Padova, è pieno di scarabocci dappertutto, ma fatti anche male. E ho detto no, ci vorrebbe un'università dei scarabocchi, così almeno sti qua che scarabocchiano con le bombolette creano un qualcosa di costruttivo, di positivo, hai capito? Perché effettivamente il cemento in sé, il grigiume non è bello, ma se ci applichi sopra un bel murales lo migliori. Io mi ricorderò nella scuola mia, io andavo al Mozzoni a Mestre, Carpenedo per la precisione, il preside aveva dato l'autorizzazione a dei ragazzi a verniciare le pareti e il muro, diciamo, della scuola, ma effettivamente i ragazzi avevano fatto un capolavoro, cioè era bello da vedere, non ste schifezze. Guarda anche questi, guarda, il nero o monocolore, che senso ha, guarda. Cioè è più artistico il mio cane quando gli fa la cacca su per il muro, perché sai che certi cani fanno la cacca alta, no? Hai capito? Solitamente quelli più dominanti che tendono a segnare il territorio fanno la cacca alta, quindi si appoggiano, se anche il tuo lo fa non preoccuparti, sempre dritto Andrea, si appoggiano col culetto su per il muro e lì fanno la cacca proprio spiazzicata su per il muro, giuro, è così, è una cosa tra virgolette normale. Sì, divieto
Se non muoio. Il divieto di transito ieri Per il traffico anche qua. Bip, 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 bip. Sì. Quello adesso capisco quando mi chiedono ma con i blocchi del traffico come fai eccetera. Beh, diciamo che io non bazzico queste zone. Io divietti del traffico. Siamo in 4, Dove? Miti e erano con Marco, eri in 4. Eh sì, prima, ma no adesso. Potevi non andare, mi vuoi dire? Sì, no, prima, adesso Si può no. andare. Sì. Catemo su sto tipo qua. Quando è Le devo andare da parte contraria, disegni in capo, telefoni. Esatto. Potete anche non ho miei problemi, non ho miei divietti. Fuori dalla fiera sì. Porca troia. Sì, dopo qua anche a tornare indietro a casa di Fabio. Eccolo! Oh, baby,